Il fiore che sei, voglio, errante, ombra, assurda. Ed io soltanto son la mia spina. Di fiori, una corona di fiori. Oltre l'ombra di un attimo. Il fiore è sostantivo maschile, la parte della pianta di forme svariate, colori appariscenti e odori proprio gradevoli che contiene gli organi della riproduzione. Per estensione la pianta conosciuta e coltivata per la bellezza del suo fiore. Il fiore si divide in corolla, petali, calice, sepali, pistillo, stigma, stilo, ovulo, ovario, stame, polline, antere, filamento. Il fiore si schiude con snodati polpastrelli e insegue la luce con torsioni di polso, si imbeve di luce e ne congegna il riflesso in accurati cataloghi di colori. Il fiore è il risultato del balzo sospeso, in senso figurato è fiorente ma non è sempre facile e piacevole, talvolta è un arbusto, talaltra diminutivo e fiorellino fioretto, è quanto c'è di meglio, di più bello, di più scelto. Da farina purissima a bellissima ragazza, a volte un mascalzone della peggior specie, è seme di carta da gioco francese e compilazione antologica di vari argomenti in tempi lontani, ha anche originato lo stornello in Toscana, in certe locuzioni indica superficie, in altre sottovoce, in altre ancora abbondanza, nell'uso antico e letterario quantità minima, è infine nome di alcune sostanze che si presentano in seguito a sublimazione sotto forma di polvere impalpabile o di cristalli finissimi, latino flos floris. Il fiore sostantivo maschile è la parte della pianta di forme svariate, colori appariscenti, odori proprio gradevoli che contiene gli organi della riproduzione. Per estensione la pianta conosciuta e coltivata per la bellezza del suo fiore. Il fiore si divide in corolla, petali, calice, sepali, pistillo, stigma, stilo, ovulo, ovario, stame, polline, antere, filamento. Il fiore si schiude con snodati polpastrelli, insegue la luce con torsione di polso, si imbeve di luce e ne congegna riflessi in accurati catalogo di colori. Il fiore è il risultato del balzo sospeso, in senso figurato e fiorente, ma non è sempre facile e piacevole, talvolta un arbusto, talaltra diminutivo e fiorellino fioretto. E quando c'è di meglio, di più bello, di più scelto. La farina purissima. Sorge la voce dalla carneficina.
plaga selvaggia, gremita di male. Corpi abbattuti, relitti marini, lugubre corteo. Fiore dei corpi dilaniati, fascine di membra, aguzze spine, petali gli occhi crepati, palpebre di vuoto. Perché non spero di tornar giammai. Al sorgere del sole uccisi l'abbagliante tremenda spada. Morire è solo non esser visto, ed ora non voglio che ascoltare. Sicché i fiori